Ma io dico, mi prendi per un coglione. Sono tre settimane che mi devi dare a questi cazzo di soldi. Jeb, gancio, montante? Era Jeb, Jeb, montante, gancio. Chi si rivede? Il grande campione. Verrò a cercarti per tutta la città. Eppure da re, questa volta senza guantommi. C'è venuto a farmi un po' di compagnia. Non riuscivo a dormire.